ma se fino ad ora l'Italia non ha accettato il MES è stato grazie ad un piccolo gruppetto di 4 o 5 di noi che hanno operato in quel senso. Allora, Pino Cabras è un politico e giornalista italiano, ha lavorato tanto tempo con Giulietto Chiesa, è stato deputato alla 18ª legislatura, vicepresidente della Commissione Affari Esteri della Camera dei Deputati, ha fatto anche parte della Commissione Finanze, è stato presidente della delegazione italiana nella Commissione di collaborazione fra Italia e Cina, è stato anche fondatore di Alternativa. Prego Pino, hai la parola per parlarci un po' dello stato del dibattito politico in Italia e poi naturalmente hai spazio per allargare il mondo. Grazie Pier Nicola. Qual è lo stato del dibattito politico in Italia sui temi più importanti, quelli della pace e della guerra? Mi viene in mente una parabola che uso in un modo forse rozzo, ma forse così riusciamo a capirci per intendere cosa sta avvenendo realmente in Italia in questo momento su questi temi. Immaginate che ci sia un venditore molto insistente che vi vuole proporre una vecchia Fiat Uno dei primi anni 80 che ha fatto 400.000 km, tutta ammaccata, piena di ruggine, con le ruote consumate. Voi date un'occhiata al cruscotto, vedete 400.000 km, vedete queste ruote assolutamente consumate, il venditore se ne accorge, il giorno dopo arriva con la stessa macchina, con il contatore azzerato e con delle ruote nuove e vi dice: te la vendo per 20.000 euro. Voi cosa fate rispetto a un venditore di questo tipo? Il credete? Credete che quell'auto sia nuova? Gliela comprate? Ovviamente lo mandate a quel paese. E allora perché non mandate a quel paese quei giornalisti e quei politici che vi vogliono azzerare il contachilometri della storia e vogliono vendervi la vicenda della Palestina o la vicenda dell'Ucraina come se fossero iniziate da un certo punto in poi e non avessero un pregresso, cioè tutta la ruggine che ha creato la situazione attuale. Qualcuno che vi dice che i fatti di Palestina sono iniziati il 7 di ottobre. Tutto quello che c'era prima non conta nulla. È così il dibattito. Se guardate i telegiornali italiani o i giornali italiani, il tipico servizio è quello che ti presenta la vicenda del 7 ottobre, te la racconta per 3, 4, 5, 12 minuti, ne ho contati anche 12, dopodiché c'è un piccolo spazio per quello che sta accadendo a Gaza, dopodiché si ritorna sulla visuale, sul punto di vista di Israele. Questo va avanti da oltre un mese continuamente ed è l'unica visuale accettata. Si può fare un dibattito serio sulla situazione palestinese se si deve partire ogni volta da quel contachilometri azzerato? Stessa cosa è per l'Ucraina, è lo stesso identico meccanismo. Vi dicono che tutto è iniziato il 22 febbraio del 2022, non è così. C'era una guerra in corso da molti anni, c'era una situazione di tensione internazionale, c'erano ragioni geopolitiche in contrasto che andavano comprese, interpretate dal punto di vista diplomatico, e invece tutto viene ridotto a un mirino che riduce tutto a quella singola visuale, a quell'evento originario, e non c'è spazio per capire gli spazi anche per la pace. Questo è un sistema informativo profondamente corrotto. Direi non solo in Italia. Entrando in Parlamento ho visto com'è pavesata la piazza dagli slogan della presidente di questa istituzione, Roberta Metsola. Io ho visto, diciamo che c'è la necessità di ribattezzare la piazza George Orwell, perché c'è praticamente il dispensiero alla massima potenza, il voler far credere una realtà quando la realtà è completamente diversa. Cioè, quando si dice stop con il gas di Putin in nome di una maggiore indipendenza dell'Europa, stiamo prendendo il gas da altri soggetti che ci creano maggiore dipendenza, stiamo prendendo anche il gas della Russia, molto più caro, sotto mentite spoglie, e stiamo peggiorando le condizioni di vita di tutta la classe media dell'intero continente,
le condizioni della nostra industria, stiamo ponendo le basi per una profonda deindustrializzazione che è un suicidio economico, politico, geostrategico dell'Europa. E tutto viene presentato in modo cinguettante come se fosse un fatto positivo. Poi il gas di Putin, non è di Putin il gas è un gas all'interno di relazioni internazionali che sono state costruite e che potevano essere convenienti e lo saranno ancora. Perché personalizzare in questa maniera? Allora per contro, mi sembra una proiezione freudiana, il gas che stiamo comprando adesso è il gas di Biden, che non è una bella cosa, ne produce parecchio e lo produce a caro prezzo, riducendo la nostra capacità di autonomia e trasformando tra l'altro l'Europa in un'istituzione belligerante, perché c'è tutta una superfetazione di nuovi compiti che vengono aggiunti all'Unione Europea, che sono compiti di una istituzione belligerante che si aggiunge alla NATO, il fratello scemo della NATO. È questa l'Unione Europea che vogliamo, lo spazio politico dell'Europa che doveva garantire la pace, invece ragiona con la guerra. L'altro messaggio che vedo della Metsola è quello che dice staremmo con l'Ucraina, in realtà con Zelensky, si mostra con lui, finché sarà necessario. È un discorso da guerra totale questo. Significa impegnare l'intera Europa in una prospettiva che è raccontata male, perché non si racconta come sta andando questa guerra. Queste sanzioni che dovevano piegare il nuovo nemico russo non hanno piegato un bel niente. La Russia quest'anno avrà un 2,8% di PIL in aumento e tutta l'Europa invece arranca e la prospettiva è la stessa per i prossimi anni. La von der Leyen nel 2022, in autunno, un anno fa, diceva che i russi stavano rubando i chip dalle lavatrici dell'Ucraina per poter far funzionare i loro missili e invece la Russia quest'anno per la prima volta ha raggiunto una particolare autonomia nella produzione di tutto il sistema aeronautico. Cioè, con questo sistema delle sanzioni stiamo facendo autolesionismo gravissimo, senza piegare minimamente quello che viene considerato un nemico, allontanandolo da ogni prospettiva europea e creando le condizioni per un impoverimento duraturo dell'Europa e anche delle condizioni strategiche pericolose. Come si può pensare di raggiungere una situazione di pace in Europa sloggiando la Russia? È un'impresa che è stata tentata dai signori Napoleone e Adolf Hitler e non è andata bene. È un proposito assolutamente sbagliato. Questo è il tipo di verità che non si racconta in questo periodo. E quindi la cosa numero uno da fare è ripristinare la verità. Quindi non accettare che sia azzerato quel contachilometri, raccontarla tutta la storia e ripristinare gli strumenti che raccontano la verità, perché c'è una tendenza alla censura che viene incoraggiata anche dalle istituzioni dell'Unione Europea, perché ci sono nuove direttive che favoriscono un'ingerenza profonda nei social media per aumentare già un tasso di censura che è visibile nel racconto delle vicende della pace e della guerra. E poi non bisogna pensare di coinvolgerci in un ruolo di soggetto che partecipa a una guerra totale, perché le guerre totali si possono anche perdere in modo catastrofico, si possono perdere anche entrambe le parti di fronte al rischio nucleare, perché si perde entrambi in quella prospettiva, ma si perde anche in modo grave se non si raggiungono gli interessi concreti dell'Europa. Io credo che ci sia uno spazio per una proposta politica per la pace in Europa, una proposta che dica che non ci può essere una pace dell'Europa costruita contro la Russia, dell'Europa occidentale contro la Russia, non ci può essere una situazione di sicurezza della Russia contro il resto dell'Europa. Questo è un continente vasto che fa parte anche di un mondo ancora più vasto, perché esiste l'Eurasia. E non ci può essere una condizione di sicurezza contro. È un proposito suicida questo. Bisogna creare le condizioni per una sicurezza comune in Europa. Si ragionava un tempo in questi termini, prima che la classe dirigente europea, come è stato detto da molti interventi, fosse cooptata dal complesso militare industriale. C'è uno spazio
per una conferenza di pace, ad esempio per tutto lo spazio post-sovietico che ha lasciato dopo la fine dell'URSS oltre 30 anni fa, tante situazioni irrisolte di confine, di rapporti etnici, di gestione delle risorse in uno spazio che un tempo era comune perché esisteva l'Unione Sovietica e dopo è venuto meno quello Stato, ma non è che siano venute meno le relazioni fra popoli e spazi geopolitici. Una conferenza di pace di questo tipo, che risistemi tutte le questioni irrisolte, a partire da quella dell'Ucraina, senza ridurci al mirino della signora Nuland che governa queste questioni al Dipartimento di Stato negli Stati Uniti. Stesso tema anche la Terra Santa. La soluzione non può essere il sionismo reale, cioè la versione corrotta dell'idea epica del sionismo. Si dovrebbe applicare qua lo stesso criterio che è stato utilizzato per definire il socialismo reale a suo tempo. L'idea socialista era l'idea dell'uguaglianza, aveva dei movimenti, eccetera, eccetera. Poi, nella realtà concreta delle burocrazie, esisteva il socialismo reale. Lo stesso è il progetto sionista. Il progetto attuale del sionismo è un progetto che prevede la pulizia etnica, prevede che non ci sia nessuno spazio per il popolo palestinese. E qua bisognerà ripensare tutto. Non è detto che la soluzione debba essere 2 popoli e 2 stati, ma potrebbe essere anche 2 popoli e uno Stato federale, uno Stato che rispetti i diritti di entrambe le parti, garantito internazionalmente, in cui ci si impegna, ci si prende quasi dei rischi reali come grandi soggetti internazionali, l'Europa, gli Stati Uniti, la Russia e tutti i paesi del Medio Oriente, per garantire una situazione di pace e sicurezza, in cui ci sia il diritto della parte ebraica a stare nei territori dove vuole stare e il diritto della parte palestinese a stare dove vuole stare, compreso il diritto al ritorno. Questa è una idea che va oltre i concetti di ambizioso normalmente utilizzati dall'Europa, che abbonda di questo aggettivo. In tutti i documenti europei vedete molte volte la parola ambizioso, che è una foglia di fico per nascondere in realtà la mancanza di ambizione e la volontà di chiudere gli interessi del complesso militare industriale. C'è lo spazio per un partito della pace, qua lascio il tema anche all'ospite che interverrà dopo, a Michele Santoro. Io credo che ci sia spazio per un partito trasversale della pace, perché come hanno detto molti interventi, come ha detto anche Claire Daly, c'è una maggioranza silenziosa e ora sempre più rumorosa di cittadini di questo continente che è contro la guerra e in favore di soluzioni di pace e non è rappresentata, non è nelle istituzioni nel modo corretto, perché è falsata dal punto di vista del dibattito dei media e non ci sono stati ancora quei meccanismi politici che portassero adeguatamente questa rappresentanza. Dobbiamo arrivare a rappresentare l'Europa della pace, che è larga, che è presente e che può pesare e può contare. Il detto tipico di chi vuole preparare la guerra è che in realtà si sta preparando la pace. Dicono se vuoi la pace prepara la guerra. Vorremmo una volta rovesciare questo detto e dire se vuoi la pace prepara la pace.